Dove vai, Trilly? Trilly, no! Ci sono le palline lì sotto! Dove vai? Dove curni? Trilly! Dove scappi? Trilly! Trilly? Sbatti un altro po'! Controlla la telecamera, vai! No, sopra il mio letto non si sale! Trilly! Trilly, dove vai? Non si prendano le tende! Giava, dove stai? Trilly! Vado che paura! Trilly! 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 Oh, non ti tira! Se lo sa, mamma ti... Se lo sa, mamma ti minchia! Dov'è? Tutto al letto, Giava, sai? Prendere! Dov'è Trilly? Giava, falla uscire! Dov'è? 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 Lotta contro... Con mio fratello! La sicurezza! Aiuto! È scappata! Giovanni! Andiamo a vedere cosa sto facendo! Giovanni, non fare questi versi! Volevi! Saluta! Cari, l'altra volta! Trilly no! Sul tappeto no! Trilly! È caduto mio fratello! Come è arrivato un messaggio! Saluta! Ciao! Ciao! Ciao!